Stadio Giorgio Matranga di Castellammare del Golfo, provincia di Trapani, quasi tutto pronto per Castellammare San Vito Lo Capo, il ritorno dei sedicesimi di finale di questa Coppa Italia di eccellenza siciliana. Si riparte dall'1-0 in favore del Castellammare. Settimana scorsa il gol di Malik Ba, il solito Malik Ba, bomber del Castellammare, che ha deciso la sfida del comunale di San Vito Lo Capo. Un gol a fine primo tempo, c'è stata la reazione del San Vito nella partita di una settimana fa, ma alla fine ha trionfato il Castellammare, che dunque parte favorito oggi, anche perché questa gara di ritorno gioca in casa davanti al proprio pubblico. È l'esordio casalingo stagionale per la squadra di Giuseppe Mione, che appunto ha debuttato con una vittoria dopo il suo ritorno in estate, dopo un anno sabbatico, dopo la parentesi con Gianluca Cardinale. Dall'altro lato il San Vito Lo Capo di Stefano Colombo, confermato dopo essere subentrato a stagione in corso nella scorsa annata, ha risollevato la squadra, l'ha portata alla salvezza. Per il San Vito Lo Capo sarà il secondo anno di fila, il secondo anno in assoluto nel massimo campionato regionale, quello dell'eccellenza. Andando al campo oggi, San Vito Lo Capo che dovrà fare ancora meno di Simone Guaiana, attaccante che nella stagione 22-23 ha trascinato i biancazzurri nel campionato di promozione verso i playoff, poi persi l'anno successivo. Il San Vito salì in eccellenza tramite la vittoria della Coppa di promozione a Fasanò sulle Madonie contro il Vittoria in rimonta e al 90esimo. Dunque Guaiana ancora non è al 100%, l'attaccante di riferimento per il San Vito Lo Capo, Castellammare, che si affiderà ancora una volta a Malik Ba. E poi tantissimi giovani in campo, anche perché tra una settimana parte il campionato di eccellenza, si inizia a fare sul serio. Altra settimana, ultimo weekend per testare un po' ciò che si ha a disposizione e intervenire eventualmente ancora sul calciomercato, che ufficialmente sarà fino al 30 settembre, però poi ci sarà il mercato degli svincolati, è lì che le società si scateneranno come al solito, come tutti gli anni. Dunque tra pochissimo Castellammare San Vito Lo Capo in diretta sulla pagina Facebook di Sportisili con il primo tempo, il secondo, e chissà, in caso di parità nel totale ci saranno direttamente i calci di rigore per vedere chi andrà poi a giocare gli ottavi di finale. Non è l'obiettivo la coppa per entrambe le squadre, però una competizione in più può dare sempre cose in più, a prescindere da tutto.
Perché non approfittarne se la mission è quella sempre di valorizzare i giovani, aggiungere partite al programma con la Coppa può fare solo bene. Amici di Sportissili, ciao da Salvo Geraci, siamo live dal Giorgio Matranga di Castellammare del Golfo, provincia di Trapani, e Castellammare San Vito Lo Capo, il ritorno dei 16esimi della Coppa Italia di Eccellenza Siciliana. Si riparte dall'1-0 in favore per il Castellammare, una vittoria, quella di 7 giorni fa, firmata dal solito Malik Ba, che consentirebbe oggi alla squadra in casa di accedere agli ottavi per il secondo anno di fila e quindi dare ulteriore minutaggio ai tanti giovani convocati ogni volta. Il San Vito l'anno scorso da matricola però arrivò fino in semifinale contro lo Sciacca, che poi trionfò nella finale regionale contro l'Avola. Agli ottavi il San Vito eliminò proprio il Castellammare, quindi i presupposti per la rimonta ci sono, anche se da entrambi i lati la voglia è quella di fare principalmente bene in campionato. Le due formazioni, pochi cambi, con il Castellammare in tenuta bianca. Giuseppe Mione si presenta con il suo 3-5-2, Di Paola in porta, in difesa da destra verso sinistra Lampo, Caronia e Riccardo Tarantino. A centrocampo Cruciata, Messina, Cervillera, Musso e Di Matteo. In attacco Eliotropio e Ba. A disposizione in panchina Carollo per la porta, poi Colantoni, La Monica, Ligotti, Lobosco, Noto, Urso, Di Bella e Tempesta. Dall'altro lato il San Vito Lo Capo in tenuta azzurra, 4-4-1-1 per Stefano Colombo, Rusconi in porta, in difesa Lacomare, Avua, Ndiaye e Cicala, centrocampo Ramaio, Di Giorgio, Aziz Touré e Giuseppe Tarantino, Mustaccia dietro Foscari. Tutti comodi, è iniziata adesso Castellammare San Vito Lo Capo, San Vito che ha a disposizione in panchina Sandu per la porta, poi Chieffo, Basit, Lucido, Ciullo, Gammicchia, Guaiana, Jalò e Giacalone a disposizione come giocatore di movimento. In realtà lui è il terzo portiere. Partita iniziata da 20 secondi circa. Castellammare oggi che deve fare a meno ancora una volta di Andrea Adamo in difesa, sconta l'ultima giornata di squalifica per quanto riguarda le gare di Coppa, ha saltato anche la gara d'andata, quindi non ha proprio debuttato in stagione. Assente invece Roch Vaccaro a centrocampo, però 4 nuove convocazioni rispetto a settimana scorsa in panchina: Colantoni, Ligotti, Lobosco e Di Bella. C'è intanto un problemino in casa San Vito, problema muscolare che si è verificato immediatamente per quanto riguarda la squadra di Stefano Colombo. Entra lo staff medico in campo, nello specifico qualche problema per Aziz Touré, e dunque San Vito che al momento è in 10 uomini, rimessa lunga a disposizione degli ospiti con Mustaccia che prova a proteggere il pallone, effettua un sombrero ma con la gamba tesa effettua una giocata pericolosa, tant'è che commette fallo. Allora calcio di punizione per il Castellammare. Il fallo lo ha subito Leonardo Musso e Castellammare che riprende a giocare. San Vito che come settimana scorsa non ha disponibile Mas Samba ex Leonzio, per il resto ci sono tutti. È tornato anche Abdul Basit, potremmo dire confermato rispetto alla rosa della scorsa stagione. Non c'è stato però all'andata, oggi è alla sua prima convocazione per l'esterno d'attacco a disposizione di Stefano Colombo, cantiere aperto quello del San Vito Lo Capo, con nuovi giocatori che aspettano soltanto il trasferimento definitivo per poi essere ufficialmente a disposizione. Pallone girato dietro, si va da Alessio Rusconi, anche lui confermato rispetto alla scorsa annata. Para lui oggi, ha parato Ionut Robert Sandu, il rumeno arrivato in estate. L'altro cambio di formazione è quello di Agostino Ramaio dal primo minuto. Infatti Jalò oggi è in panchina e probabilmente non giocherà. Intanto Colombo stesso ha
mandato a scaldare Gammicchia, tornato lui a San Vito Lo Capo, difensore classe 2003, eventualmente per correre subito ai ripari. Invece la novità di formazione nelle Castellammare è quella di Eliotropio, che condividerà l'attacco con Malik Ba. All'andata c'è stato tempesta a centrocampo con Messina a supporto di Ba. Oggi tempesta riposa. Ba Eliotropio, la coppia d'attacco. Angolo Castellammare, la battuta a giro, esce Rusconi, poi il tentativo al volo proprio di Eliotropio. Si torna indietro dalle parti di Alessandro Cruciata, uno dei tanti volti nuovi nel Castellammare per quanto riguarda il grande pacchetto under per la squadra di Giuseppe Mione. Rimessa ancora per il Castellammare, pallone che lo va a ricevere Musso, poi spazzato via, di testa arriva, almeno con le intenzioni iniziali, Caronia, poi è arrivato con il piede, pallone comunque spazzato fuori. Allora sarà rimessa laterale per il San Vito Lo Capo. Tutto ciò agli ordini dell'arbitro Edoardo Angilella della sezione di Palermo. Gli assistenti sono entrambi della sezione di Trapani, Lorenzo Poma e Vincenzo Settipani. Con il San Vito che prende un po' di metri, si fa vedere dalle parti di Samuele Di Paola. Battuta immediata della rimessa laterale Mustaccia. Vorrebbe tanto il pallone. C'è ancora il San Vito a volerla gestire. Mustaccia va a scambiare con Tarantino, poi la corsa di Cicala che commette fallo ai danni di Lampo. Castellammare che si prende il calcio di punizione. Subito prime indicazioni tattiche. Cruciata fa il braccetto a destra, Di Matteo è largo a destra sulla fascia. A questo punto Riccardo Tarantino dall'altro lato sulla fascia sinistra. Musso è il mediano. Gli attaccanti sì sono Ba ed Eliotropio, con Messina che è libero di spaziare sulla tre quarti. In su colpo di testa in aria, pallone ripreso dal San Vito, il lavoro senza palla di Ndiaye, servizio dietro per Ramaio. Avoa, rivelazione dello scorso campionato di eccellenza. Sale il San Vito, corre sempre Cicala altissimo in questi primi minuti a cercare in mezzo al campo Aziz Touré, non è andato con un controllo perfetto. San Vito che continua, Di Giorgio dietro per il capitano Agustin Ramaio. Adesso Mustaccia lascia a Di Giorgio. Mustaccia, ancora Cicala, segue i movimenti Fabrizio Foscari, attaccante classe 2007, arrivato dalla Folgore Castelvetrano, in attesa di rinforzi, soprattutto dell'arrivo a pieno regime di Simone Guaiana. Qui la conclusione centrale di Mustaccia, controllata da Di Paola. Nonostante la 9 sulle spalle, Eliotropio svolge il ruolo di trequartista con Ba e Messina che vanno a comporre la coppia d'attacco. Quindi è un 3-4-1-2 quello di Giuseppe Mione, per essere più precisi. Abbastanza
camaleontico il San Vito di Colombo in questi primi 8 di gioco. Soprattutto c'è Aziz Touré che è molto avanzato, nonostante lui sia un centrocampista centrale. Quasi quasi condivide l'attacco con Foscari. La rimessa di Ndiaye. Adesso Mustaccia, giocata. Cerca l'1-2 rapido con Aziz Touré. Il passaggio di Ndiaye a mandare Mustaccia al limite dell'area. Doppio rimpallo assieme a Caronia, soltanto rimesso dal fondo. Non conquista l'angolo. Leonardo Mustaccia. Subito prime indicazioni per Ndiaye dalla panchina del San Vito Lo Capo. Tra l'altro in piedi c'è Giacomo Terzo, il vice di Stefano Colombo, che attualmente è in panchina. Occhio ad Aouar che leva via quel pallone pericolosissimo. Aziz Touré ce la fa a passarla. Foscari prova a proteggere contro Caronia. La ripresa Mustaccia che gira subito su Giuseppe Tarantino. Anche lui molta spinta sulla fascia di destra. Cicala, lancio lungo verso Foscari. L'aggancio di Foscari, esce Di Paola. Foscari riesce a tirare, ma addosso al portiere del Castellammare. I due terminano giù. Di più l'attaccante del San Vito Lo Capo, tant'è che l'arbitro va a controllare le condizioni di chi ha voluto centrare la porta, ma non ci è riuscito. Si rialza Fabrizio Foscari, un po' zoppicante, ma nulla di grave. Si era alzata la bandierina per segnalare un ipotetico fuorigioco. Si riparte dal pallone terminato fuori con la rimessa del San Vito che consegna tutto al Castellammare. 10° ormai superato, 0-0. Pressione alta di Mustaccia. Si va adesso da crociata, lancio lungo, sponda di Messina verso Badi, testa prima Avua in fallo laterale. La rimessa battuta da Di Matteo, sponda di Messina, area di rigore. Avua di testa sempre in anticipo rispetto a Bacchi, stavolta era più staccato. Ancora prova ad andarsene Vincenzo Di Matteo, fermato fallosamente da Aziz Touré. Punizione interessantissima per il Castellammare. E subito ad incaricarsi della battuta o Messina o Musso. Con Cervillera che adesso si allontana. Barriera a 2 per Alessio Rusconi. Va alla fine Leonardo Musso. Indicazioni di Stefano Colombo dalla panchina del San Vito. Parte Leonardo Musso, battuta bassa di testa, mette fuori, mette in calcio d'angolo Gabriele Cicala, angolo per il Castellammare. Tantissima presenza per Cicala questo inizio di partita, non soltanto nella sua fascia di competenza, quella di destra, ma anche in mezzo al campo e in situazioni di palle inattive, calci piazzati come questa. Angolo, batte Eliotropio con il mancino basso, primo pallone che scorre in mezzo all'area a cercare Lampo, che di solito è sempre cercato per il suo possibile colpo di testa. Il pallone era notevolmente in basso rispetto a quanto si aspettava. Giuseppe Tarantino da capo fino ad arrivare dalle parti di Rusconi. Si sistema il San Vito, pallone per Avua.
Ramaglio. Aziz Touré sbaglia il servizio, è finito sui piedi di Leonardo Musso. Adesso Di Matteo va a spalle alla porta e in mezzo a 3 uomini voleva il calcio di punizione dal limite, non lo ha ottenuto. Giuseppe Tarantino dietro, il retropassaggio di Lacomare per Rusconi. Non vede benissimo a causa del sole. Avua che si era un attimo alzato. Possesso che viene ripreso dalla Castellammare. C'è l'intervento falloso di Giorgio. Altra punizione per la squadra di casa. Castellammare che inizierà il campionato di eccellenza ospitando settimana prossima da subito alla prima in casa d'anticipo il Bagheria 90-011, poi giocherà in casa del Cus Palermo, terza giornata contro il Montelepre in casa. Per quanto riguarda il San Vito Lo Capo, la prima giornata sarà difficile sulla carta. Camarata contro il Camarat, infatti osservato speciale oggi al Matranga a Curzio Sclafani, l'allenatore del Camarat, che domani sarà impegnato contro il Licata in Coppa. Per il San Vito seconda giornata in casa contro la Folgore Castelvetrano, derby tutto trapanese, terza giornata in trasferta a Bagheria contro il Bagheria storico. Aziz Touré. Si arriva da Agustin Ramaglio un po' libero rispetto a tutto il gruppo dei giocatori da una parte e dall'altra. Di Giorgio reclama qualcosina in più dopo l'intervento di Musso. Adesso il possesso di Avoa. Giuseppe Tarantino verso il centro con l'anticipo di Caronia nei confronti di Foscari. Rimessa laterale per il San Vito. Pallone consegnato personalmente dal sinistro di Giuseppe Mione, che prima di essere diventato allenatore del Castellammare è stato un grande bomber da queste parti. Più di 400 panchine a Castellammare del Golfo, includendo sia la fase da allenatore-giocatore che soltanto da allenatore. Anche il San Vito conquista una punizione invitante. Spray per Foscari. Ricordiamo l'intervento che ha subito sul campo a inizio partita. Tanto Di Paola sistema la barriera del Castellammare, 4 uomini sul punto di battuta, Aziz Touré e Cicala, ma andrà Cicala con il suo destro. Foscari ancora non rientra, va Cicala direttamente in posizione centrale verso la porta, raccoglie Di Paola serenamente. Più potenza che angolatura, precisione in questo calcio di punizione. Lancio lungo da parte di Caronia, segue il pallone Riccardo Tarantino, finisce sul fondo. In fase di mercato negli ultimi 7 giorni, Castellammare, che già dalla scorsa partita ha avuto modo di convocare Mattia Carollo, portiere classe 2002, arrivato dal Castellammare Calcio, squadra di seconda categoria. Per quanto riguarda invece il San Vito Lo Capo, sono arrivati negli ultimi 7 giorni con la convocazione nella gara d'andata Ibrahima Jalò, esterno classe 2001,
dal Trepuzzi, dalla Basilicata, dal campionato di promozione. E poi, come già detto, Fabrizio Foscari, attaccante classe 2007 dalla Folgore Castelvetrano. Alberto Gammicchia, difensore classe 2003, che è tornato a San Vito dopo essere stato svincolato. Giuseppe Lucido, classe 2006 dall'Accademia Trapani. Invece in uscita è partito Salvatore Ribaudo, attaccante classe 2006, arrivato alla Parmoval di Marco Vittorietti. Sempre in casa Castellammare. Non rinnoverà l'attaccante Dario Taibi in cerca di una nuova squadra. Rimessa per il Castellammare, abbastanza lunga, verso il centro dell'area, finisce direttamente fuori. Non è l'unico anticipo di Coppa che si sta giocando questo pomeriggio, infatti a proposito di Parmoval c'è il ritorno della sfida tra Cus Palermo e Parmoval, quindi Parmoval Cus Palermo all'Elo Monaco di Palermo. Si riparte dall'1-1 di domenica scorsa. Poi il resto del programma è domani. Pallone alzato in piena area di rigore con il Castellammare voglioso di tirare in porta, non riesce perché il San Vito se la cappa con questi movimenti, con questa protezione di palla da parte di Indiaye. Domani si completa per quanto riguarda le squadre del girone A con il derby di Bagheria, lo storico Bagheria contro il Bagheria 90011. San Giorgio Piana Don Carlo Misilmeri con il Misilmeri avanti 2-1. Licata Camarat con il Licata avanti 1-0. Il derby tra Unitas Sciacca e Folgore Castelvetrano con lo Sciacca avanti 3-0. Montelepre Partinico-Dace con il Partinico-Dace avanti 2-1. E infine Marsala Accademia Trapani si ripartirà dallo 0-0 di domenica scorsa. Invece con il campionato vero e proprio di eccellenza si partirà settimana prossima. Quindi quando le cose si faranno già sul serio, proprio il Castellammare sarà tra le prime squadre a debuttare, dato che giocherà nella giornata di sabato. Intanto è pronto il primo cambio per Stefano Colombo, non ce la fa Fabrizio Foscari. Spray per lui poco fa, al suo posto entra Simone Ciullo, che è un centrocampista classe 2007, mossa di contenimento, e dunque finisce subito la partita per Foscari. Ha avuto poco spazio l'anno scorso alla Folgore. In questo primissimo scorcio di stagione a San Vito ha avuto le sue opportunità da titolare. Oggi e anche settimana fa si fa male. Per sua sfortuna al suo posto Simone Ciullo, che inizialmente quest'estate era proiettato verso il Terrasini Mundi in promozione dalla Renzolo Piccolo Terrasini, e invece la chiamata del San Vito ha cambiato i piani per lui, e dunque opportunità in eccellenza per il classe 2007, chiamato in causa adesso da Stefano Colombo. Vedremo se ci sarà qualche giocata da parte sua. Punizione Castellammare con il tiro in porta di Cervillera, respinto da Rusconi. Una traiettoria diretta ma centrale, tant'è che Rusconi non si è mosso più di tanto. Rimessa laterale per la squadra di casa, allontana questo pallone del San Vito, pallone poi svirgolato da Musso, lo attende Rusconi, c'è comunque fuori gioco, spazia il San Vito, l'arbitro ferma tutto e allora fuori gioco ufficializzato. Batte proprio Alessio Rusconi, giovanili Trapani, dicevamo dall'anno scorso a San Vito Lo Capo, nella parte centrale della stagione
ha conquistato il posto da titolare perché il San Vito si è trovato scoperto in porta, poi è tornato a fare il secondo. Rusconi rischia un po' nel servire in questo modo Ramaio di prima, pallone fuori e il Castellammare sale. Batte Di Matteo. Pallone in alto di testa di Giorgio, prima di Messina, pallone fuori e rimessa laterale, nonostante il pallone sia capitato vicino alla bandierina del calcio d'angolo. Altra rimessa lunga, batte Vincenzo Di Matteo, non è molto lunga la traiettoria in questo caso. Messina, doppio rimpallo di Giorgio, la meglio al limite, vuole il fallo, alla fine lo conquista, punizione San Vito. Metà di primo tempo superata, si rimane sullo 0-0, un paio di occasioni per lo più centrali, Cervillera su punizione per il Castellammare, prima però l'opportunità di Cicala, anche in questo caso su calcio di punizione, raccolta da Di Paola, qualche rischio per il San Vito con un pallone vicino alla linea di porta, ma alla fine non tantissimo, spazzato poi da Emmanuel Avoua. Questa qui è la sesta sfida nella storia tra Castellammare e San Vito Lo Capo, bilancio equilibratissimo, una vittoria per parte, 3 pareggi e poi 7 gol segnati da entrambe le squadre. Proprio la gara d'andata ha rappresentato la prima vittoria del Castellammare in tutti i testa a testa che ci sono stati. Nella pre-partita parlavamo dell'ottavo di Coppa dell'anno scorso, c'è stato il 2-2 a San Vito, poi il San Vito vinse qui a Castellammare 3-2. Nel frattempo cooling break per entrambe le squadre. In questo momento ci sono 30 gradi e quindi doverosa l'acqua fresca in testa. Stefano Colombo parla con Cicala. Lato Castellammare invece è Riccardo Tarantino a parlare ai suoi. Poi l'arbitro Edoardo Angilella di Palermo chiede un po' d'acqua, la riceve da Di Paola. I più esperti si confrontano in casa Castellammare. Diciamo che se lo possono permettere perché si conosce l'ambiente, perché si gioca assieme da tanto e quindi già si sa come ci si deve comportare, soprattutto in situazioni dove si deve conservare il vantaggio, perché ricordiamo che il Castellammare è avanti nel punteggio totale di questi sedicesimi, 1-0, il gol decisivo di Iba all'andata a San Vito. In caso di vittoria per 1-0 del San Vito si andrebbe ai calci di rigore, perché la partita nel suo totale tra andata e ritorno andrebbe a terminare sull'1-1. In caso di vittoria del Castellammare passa il Castellammare, dato che si parlerebbe di doppia vittoria.
Mettiamo caso, il San Vito vince 2-1. Punteggio totale di 2-2, quindi anche in questo caso calci di rigore. Non si passa dei tempi supplementari, non vale più. Ormai dalla scorsa stagione la regola dei gol in trasferta. Ndiaye di testa il colpo di Di Matteo, adesso c'è quello di Di Giorgio. Ndiaye la alza, riceve Mustaccia, scambiano i due, ancora Ndiaye lungo la fascia, duello assieme a Leonardo Musso che mette fuori. Colombo dice a Ndiaye vai dentro, infatti la rimessa è affidata a Cicala. La rimessa è lunga verso l'area di rigore, si cerca il colpo di testa di Mustaccia, poi arriva Avua, la prolunga, svirgola Caronia, per sua fortuna c'è Di Paolo. Bordocampo continua a scaldarsi Alberto Gammicchia, dato San Vito. Di testa Ndiaye, subisce anche fallo da Torre Messina. Calcio di punizione per il San Vito Lo Capo, partita sostanzialmente equilibrata fino a questo punto. Di Giorgio dietro verso la Commare, pressato da Aba, la spinta da parte di Ba, fallosa. Voleva recuperare il pallone il gambiano, lo ha fatto in maniera irregolare. Ndiaye in anticipo rispetto a Di Matteo. Altra punizione che si va a prendere il San Vito. Aziz Touré per Avua. Largo la prende Giuseppe Tarantino, arriva in pressione Lampo. Adesso la va a riprendere il San Vito con Di Giorgio. Ndiaye mette fuori perché Lampo rimane a terra e quindi si verificano le sue condizioni. Lui che è tornato a Castellammare dopo un anno in cui ha giocato con 3 maglie diverse. Ha iniziato la scorsa stagione fuori la Sicilia, fuori dall'Italia, ma all'interno del territorio italiano perché ha giocato a San Marino con la maglia della Fiorita, poi il trasferimento, il ritorno in Sicilia in eccellenza, ma nel girone B al Rosmarino. Poi da gennaio ha giocato con la maglia del Lascari, retrocessione in promozione. Questo è stato il ritorno a Castellammare. Settori giovanili importanti per Gabriele Lampo. Attacco da parte di Ciullo, che ancora non ha avuto modo di mettersi in evidenza. Punizione battuta per il Castellammare. Lampo dietro il rilancio, risponde a Voix. Di Matteo fermato da Di Giorgio, poi la prende in viso Mustaccia, ma è efficace per far ripartire l'azione del San Vito. Sbaglia il cross in mezzo, il suo diventa un tiro cross sopra la traversa, difesa da Di Paola.
La Commare non la prende di testa, schiaccia giù, invece Giuseppe Tarantino finisce fuori il pallone. Aziz Touré, il controllo di Ciullo, pallone recuperato dalla Castellammare con questo pallone morbido da parte di Cerbillera, rimessa laterale per il San Vito, ma il Castellammare resta alto. Giuseppe Tarantino alla rimessa, non ci arriva Ciullo. Allora Elio Troppio scambia con Riccardo Tarantino, che a sua volta va dietro da Lampo. Caronia si allarga a crociata, Caronia va per vie centrali, la riprende Aziz Touré, ci cala dietro Giuseppe Tarantino leggermente in difficoltà, spazio in avanti di testa Caronia, largo per Lampo, altro lancio lungo verso Riccardo Tarantino, la Commare prolunga di fatto a concedere il calcio d'angolo per il Castellammare. Va Di Matteo a battere. La battuta di Di Matteo, di Giorgio, di testa, occhio a Bada dall'altro lato, leva via Ramaio, anche Ciullo, a riprendere le Castellammare, cruciata, tutti in fuorigioco, devono rientrare, pallone che si perde fuori. Salgono tutti, questa l'indicazione ai suoi di Rusconi. Infatti cerca direttamente in profondità Ciullo, Di Giorgio si scontra con Caronia. Guaiana del San Vito pronto da bordo campo a lanciare una bottiglia d'acqua. Partita un po' spezzettata da questi stop. Ricordiamo che alcune squadre ancora sono nella pratica, nella preparazione precampionato, perché c'è chi parte anche in ritardo, come nel caso per esempio del San Vito Capo, come anche nel caso delle Castellammare. Cross in mezzo, Messina finisce giù, non c'è nulla per l'arbitro, si continua a giocare in due, uno per parte a terra. Fermare tutto Aziz Touré, giù Messina, giù anche Ramaio. Rusconi, rinvio lungo di testa, il colpo di Lampo a Voix, la manda di là, poi il rilancio di crociata, anticipo di testa di Ramaio, mustaccia di Giorgio, pallone per Aziz Touré che al volo manda a correre Ndiaye, prima di lui Di Matteo. Ndiaye prova a sfruttare l'altezza a sua disposizione, rilancia Musso all'indietro,
Eliotropio non può prenderla, Avoa giganteggia sul 9 del Castellammare, si continua a giocare. La va a riprendere Bartolo Caroni, a lanciare Ba contro 3 avversari. Ba se la lunga, ancora Malik Ba, il duello e assieme ad Aziz Touré il recupero del San Vito. Si cerca immediatamente Mustaccia, colpo di testa dietro, la riprende Di Giorgio, intanto sale un po' Ndiaye a sinistra, si cercava una soluzione più rapida in mezzo al campo. Il San Vito comunque si prende il calcio di punizione e spezzetta anche in questo caso il gioco. Ramaglio, Di Giorgio, Ramaglio subito verso Ndiaye, l'ultimo tocco è il suo, non di Matteo. Rimessa Ba, Avoa recupera lui, serve Cicala, adesso Giuseppe Tarantino rientra verso il centro, galoppata, Mustaccia spara alla porta, deve far arrivare i compagni, pallone che non arriva dalle parti di Ndiaye, l'intervento regolare di Giuseppe Tarantino, Messina è scivolata, ancora Ndiaye, c'è sempre Giuseppe Tarantino, guardalinee che dà la rimessa laterale a favore del Castellammare, arbitro che invece l'aveva assegnata al San Vito, arbitro che si fida del suo collega. Può capitare. Assistente arbitrale che giustamente è più in linea rispetto all'arbitro e quindi ha avuto una visuale più precisa. Fallo su Messina, punizione. La battuta, il colpo di testa, Rusconi ferma tutto. Di Giorgio, la Commare dietro per Rusconi, occhio ad Eliotropio in agguato. Si è fatto vedere Claudio Eliotropio. Adesso Ciullo si prende il fallo, Caronia l'ha commesso. Punizione San Vito. Batte sempre Cicala. È arrivata però un'indicazione diversa stavolta da bordo campo. Parte Cicala, il pallone verso il centro dell'area, poi il tiro al volo schiacciato di Mustaccia. Occhio alla conclusione pure di Ndiaye. Tocco di Paola, calcio d'angolo. Parte la traiettoria in mezzo, di testa stava arrivando la Commare, si riparte, c'era Ciullo, voleva Di Giorgio il pallone, Malik Ba prova ad andarsene, il fallo di Ciullo, occhio al cartellino, è giallo per l'ex Renzolo Piccolo Terrasini. Se ne stava andando Malik Ba.
primo ammonito della partita, Simone Ciullo. Musso, Caronia, Lampo, lungo la fascia per Riccardo Tarantino, la alza verso il centro, Avua e Ndiaye a controllare la sfera. Ha rischiato Cervillera di subire una scivolata pesante, prova la giocata adesso, il recupero di Di Giorgio, poi Cicala subisce fallo. Cicala alla battuta, cerca Ndiaye dall'altro lato, sulla traiettoria anche Aziz Touré che la prolunga. Disturba un po' l'azione, anche se ci poteva stare in qualche modo. Ancora Aziz Touré, subisce fallo. Ramaio in anticipo crociata, arriva Ciullo che perde il controllo, allora lancia lungo di Musso per Malik Ba, posizione regolare, ancora Ba in area, Avua, fallo, tutta la panchina in campo, fallo da ultimo uomo, sì, espulso, Avua, San Vito in 10 alla fine del primo tempo. Era entrata in campo tutta la panchina del Castellammare prima del fischio dell'arbitro. Il fallo da ultimo uomo di Emmanuel Avua. Sarà punizione dal limite. Dalle prime impressioni adesso vedremo un po' la decisione finale dell'arbitro. Sembra essere proprio questa la decisione, dato che l'arbitro è rimasto lì per segnare il checkpoint da cui ripartire, ed è una posizione veramente interessante. Espulso Avua, perno assoluto della difesa del San Vito Lo Capo. San Vito che giocherà tutta la ripresa in 10 uomini. Barriera a 5 per il San Vito. Vediamo chi batte. C'è Riccardo Tarantino, invece va Cervillera, basso, cerca l'angolino. Cervillera, e con questa punizione finisce il primo tempo con il San Vito in 10 per l'espulsione di Avua. Cervillera, il suo colpo su punizione non ha sorpreso Rusconi, si va negli spogliatoi così, 0-0 tra Castellammare e San Vito Lo Capo, con il Castellammare sempre in vantaggio nel risultato totale per l'1-0 dell'andata, firmato da Ba. Primo tempo sostanzialmente equilibrato. Proprio poco fa il Castellammare ha fatto pendere la bilancia dal proprio lato. Noi ci prendiamo una pausa, meno di un quarto d'ora, e poi di nuovo live dalla Matranga per la ripresa. Il campo poi dice sempre la verità. Avevamo le polveri bagnate oggi, quindi
Abbiamo avuto diverse occasioni, potevamo fare gol, non ci siamo riusciti, però mi tengo la fase di non possesso, mi tengo che siamo stati dei baluardi comunque, e una squadra deve anche saper soffrire, oggi abbiamo sofferto e quindi soffrire è importante e quando sai soffrire poi farai bene e sono sicuro che dalla prossima iniziamo a fare anche gol perché dobbiamo sbloccarci. Magari abbiamo alzato qualche giocatore in più, arrivavamo anche da dietro, quindi facevamo a doppia superiorità numerica, ci siamo riusciti bene. Abbiamo creato, ripeto, diverse occasioni, anche Manu è entrato bene, sono ottimista, sono fiducioso perché i ragazzi comunque hanno dato una buona prova contro un avversario che comunque sarà difficile in questo campo, è la loro forza, si sono difesi bene e hanno giocato anche, faccio i complimenti all'avversario perché comunque è anche giusto quando c'è un avversario che ti dà filo da torcere, è anche giusto fare i complimenti a loro, però noi sappiamo quello che dobbiamo fare già da domani iniziamo a lavorare su quello che dobbiamo migliorare. Se c'è una di quelle cose che oggi mi danno più fastidio è non essere riuscito a regalare una vittoria a loro, perché oggi la volevo dedicare proprio a loro e questa è una di quelle cose che mi lascia e mi fa stare ancora molto più arrabbiato. Però sono sicuro che domenica li voglio vedere felici e dobbiamo regalargli questa vittoria perché oggi sono stati vicinissimi alla squadra, sono venuti in ritiro dove eravamo noi e volevamo a tutti i costi regalargli questa vittoria. Non ci siamo riusciti, però domenica devono darci una mano loro e poi alla fine festeggiare insieme. Però c'è un detto che dice che quando non possiamo vincere l'importante è non perdere e va bene così, una squadra deve anche saper soffrire. Abbiamo visto nella prima partita Macaulay Crisantos, quando sarà il suo momento, immagino pratiche burocratiche, anche perché questo Marsala serve un attaccante in più di esperienza. È arrivato ieri, quindi diamogli il tempo di firmare, già comunque è ufficiale. È un giocatore che ci darà una grossa mano, un giocatore esperto, un giocatore che comunque conosce bene questa categoria, ha fatto anche categorie superiori e ci darà anche lui una grossa mano come tutti gli altri, perché oggi i ragazzi che ha giocato dall'inizio e chi è entrato sono soddisfatto di tutti. Dobbiamo migliorare un pochettino di più perché siamo stati un po' lenti sulla manovra il primo tempo. Abbiamo avuto anche un po' paura nel giocare e quindi questa è una cosa che non perdono assolutamente perché non dobbiamo avere paura, che se abbiamo paura di giocare facendo il nostro lavoro c'è qualcosa che non va, quindi dobbiamo subito immediatamente scrollarci questa paura di giocare perché dobbiamo avere la personalità di provare quello che facciamo durante la settimana e poi allora se sbagliamo mi assumo io le responsabilità, però i ragazzi oggi non posso dire niente perché hanno dato tutto e quindi quando danno tutto io i miei ragazzi li ringrazio sempre e oggi si meritano i miei ringraziamenti i ragazzi. Ognuno gioca con le proprie armi. Loro spezzettavano sempre il gioco, io non lo volevo dire però me l'hai detto tu e quindi mi accodo. Loro spezzettavano spesso il gioco e sono stati bravi perché comunque nei momenti cruciali quel minuto che ti spezza il gioco ti fa perdere il ritmo, ti fa perdere l'intensità, ti fa perdere che ci credi di più e quindi sono stati bravi. Ognuno mette in campo i propri mezzi, fa parte del gioco, quindi ognuno, ripeto, con i propri mezzi fa quello che vuole. Prima di entrare in campo ho detto ai ragazzi che devono essere orgogliosi della squadra in cui stanno giocando e stanno lavorando. Marsala è una piazza troppo importante, quindi devono essere veramente fieri di avere questa opportunità perché per tutti noi è un'opportunità. E domenica abbiamo bisogno del 12° uomo in campo che sono i nostri tifosi perché insieme possiamo fare grandi cose. Sono convinto, sono sicuro, sono anche consapevole che riusciremo a rendere felici questi ragazzi che hanno tanta voglia, ma anche noi abbiamo tanta voglia e quindi spero che vada bene. Le nostre qualità sono venute un pochettino meno, anche per demerito nostro, ma anche per merito comunque dell'Accademia che ha fatto una partita dura e ci ha messo in difficoltà sotto questo punto di vista. Un gruppo fantastico, veramente di brave persone e che mi hanno accolto, ripeto, alla grande. Meglio non potevo desiderare per le prime di campionato. Parto principalmente come centrocampista, mezzala più che altro. Mi posso spostare anche a fare il quinto sia a destra che a sinistro, quello è indifferente in base al mister. Poi, ripeto, in base a come il mister mi vede, comunque posso dare una mano alla squadra, io mi sposto. L'importante è che diamo un contributo alla squadra tutti, principalmente io che sono uno dei più piccoli, quindi io devo adattare.
È una grande emozione perché alla fine sono arrivato qui da pochissimo e ritrovarmi subito una formazione titolare è stato un grande orgoglio, ma anche un modo di merito mio, nel senso che mi sono fatto trovare subito pronto e comunque il mister mi ha visto pronto per poter giocare questa partita. A livello fisico ero pronto, però arrivare dopo 3 giorni subito titolare e fare 90 minuti non è scontato, quindi voglio ringraziare il mister di nuovo e tutta la squadra. Ma avevo avuto l'opportunità di tornarci comunque, insomma, però è sempre una bella emozione, no? Palermo, al di là dell'aspetto calcistico, è una città meravigliosa. Trovo un clima in linea con quello che ho frequentato io, quindi però dai, è bello. E poi il contesto di questo tipo di calcio rende ancora più interessante, più emozionante il ritorno. È bello stare a contatto con i giovani. No, è determinante stare a contatto con i giovani, questo nel calcio ma nella vita in genere. Io credo che mi sembrerà una grande contraddizione dai giovani, uno ha la possibilità di imparare tantissimo, insomma, anche se spesso si crede il contrario. Non è esattamente così, quindi vedere giovani stranieri anche, insomma, che vengono da altri paesi di ogni età, uomini, donne, è una sensazione veramente speciale. Qui ha trovato anche diversi amici, com'è il clima alla Camera Academy? No, il clima è molto conviviale, quindi ho avuto l'opportunità, a parte Marco Melia, insomma, che ogni tanto ci vediamo a qualche avvenimento, però ho avuto veramente l'opportunità di incontrare Giovanni Tedesco, un fratello, Giovanni che non vedevo da tantissimo tempo, e poi altri, insomma, diciamo così che è un piccolo ritorno al passato. Lei a Palermo non ha vissuto, calcisticamente parlando, degli anni, dei momenti bellissimi, però ecco, dei giorni bellissimi, però ecco, c'è qualche ricordo positivo che ha? No, ma guarda, io, chi mi conosce lo sa, io non sono una persona rancorosa e soprattutto so prendere da ogni esperienza anche gli aspetti positivi, come anche dalle belle esperienze so individuare quali sono stati i momenti negativi. Palermo era un momento in cui il calcio veniva fatto a certi livelli e i giocatori erano straordinari sotto l'aspetto tecnico. Credo di aver potuto allenare per poco tempo uno dei migliori Palermo della storia e non è andata come pensavo potesse andare per 1000 motivi, ma sarebbe anche ridicolo oggi ritornare su certi momenti. Rimane il fatto di aver fatto parte della storia di una società così gloriosa, così importante. C'è qualche calciatore del Palermo con cui è rimasto in contatto? Beh sì, insomma, più di tutti con Fabrizio Miccoli, ma lo ero già prima che io venissi a Palermo e anche dopo, insomma, Fabrizio è stato figlioccio, diciamo così, perché vabbè, l'allenatore è stato quello che l'ha lanciato in Serie A, però al di là di questo aspetto sportivo ha sempre mantenuto un rapporto speciale con lui, con la sua famiglia, quindi ho condiviso con lui tante cose, anche quelle negative che l'hanno coinvolto, e non l'ho mai volutamente lasciare solo, perché il legame che ho con lui è realmente speciale. Guardando al Palermo di oggi che punta in alto, secondo lei cosa finora non è andata dopo la sessione al City Group? Ma guarda, stare qui in mezzo a un campo e dire quello che non è andato è la cosa più semplice del mondo. Fatto questo mestiere lo so, lo conosco, quindi a volte bisogna realmente capire le cause. Io per esempio non sono d'accordo con chi, questo mi sento dire, con chi considerava il Palermo una squadra che dovesse per forza vincere il campionato. Però era ovvio che le aspettative, quelle giuste, legittime, erano di un campionato e di una fase playoff migliore di quella che è venuta fuori. Però non chiedetemi le cause, perché ripeto, il rischio è quello di dire delle stupidaggini, anche un pochino una forma vigliacca nei confronti di chi può sentirsi responsabile, quindi calcio questo. Se perdevi la finale playoff era in B lo stesso, non cambiava niente. Chi ha vinto la finale playout è in B lo stesso. Voi immaginate
Spezia e Sampdoria, cioè quello che è stato il loro campionato, il prossimo anno si ripresentano a zero con nuovi propositi, nuove possibilità, quindi così va il calcio, quindi Palermo ripartirà per tornare in Serie A, perché è il posto dove credo, adesso non voglio dire debba stare perché è anche una parola eccessiva, però in un posto che può tranquillamente frequentare. La diretta viene registrata, per questo non la vedo registrata. È iniziato il secondo tempo di Castellammare San Vitolo Capo, ritorno dei 16esimi della Coppa Italia di Eccellenza Siciliana 0-0 dopo i primi 45 più recupero. Nel recupero è stato espulso AVA nel San Vito in difesa, dunque gli ospiti giocheranno in 10 nel corso di questa ripresa. Ci sono stati 2 cambi nel San Vitolo Capo, sono entrati Basit e Jalot. Tra pochissimo vi diremo chi è uscito nel primo tempo. Nel corso del primo tempo è uscito per infortunio Foscari, non banale come infortunio. Al suo posto è entrato Ciullo, l'unico ammonito dei primi 45. Vedremo che secondo tempo sarà, con il Castellammare che ha sfiorato il gol proprio dopo l'espulsione del San Vito con Cervillera sul calcio di punizione. Ha cercato l'angolino basso, l'ha sfiorato e quindi per pochissimo il Castellammare non si portava
in vantaggio. Squadra di Mione che non ha cambiato nulla invece rispetto a quella di Stefano Colombo. Pallone intanto per Giuseppe Tarantino che guarda l'aria, il cross è deviato da Riccardo Tarantino, colpo di testa voluto dal nuovo entrato Abdul Basit, il controllo di Paola e c'è già la prima occasione della ripresa e di Marca San Vito con il nuovo entrato Abdul Basit. Era in procinto di partire, poi si è convinto e farà parte del San Vito anche quest'anno. Fallaccio di Messina su Giuseppe Tarantino, in faccia il colpo verso il proprio avversario, ammonito Messina, ammonito anche Chiefo dalla panchina del San Vito Lo Capo che voleva qualcosina in più. C'è il cartellino rosso in questo momento, dunque espulso Lucas Chiefo dalla panchina del San Vito Lo Capo. Animi accesi, seconda espulsione del pomeriggio del San Vito Lo Capo, seconda espulsione che stavolta è arrivata dalla panchina. Chiefo ancora ha qualcosa da dire all'arbitro, non ha gradito il provvedimento disciplinare verso Messina, secondo lui leggero, e dunque rosso per Chiefo dalla panchina del San Vito. Secondo tempo che inizia così qui alla Matranga di Castellammare del Golfo. Accompagnato fuori Luca Schieffo, vorrebbe uscire dall'altro lato, non si può proseguire prima della sua uscita. Adesso prende la via degli spogliatoi argentino. Pallone subito in aria a cercare Basit e Jalot, i riferimenti offensivi del San Vito in questa ripresa. Non si allunga il pallone, Ndiaye sulla fascia, poi intervento regolare di Di Giorgio a centrocampo, passaggio però sbagliato verso la Commare. Allora il recupero di Riccardo Tarantino è annullato dal recupero a sua volta di Ciullo, che adesso chiede palla a Giuseppe Tarantino. I due scambiano, ancora Tarantino, pallone per Basit che in mezzo a due si scontra anche con Ciullo che invece rimane lì. Scontro con Ciullo e Lampo protagonisti, fischia l'arbitro, fallo di Lampo, punizione San Vito. Il Castellammare prepara i primi due cambi, c'è Tempesta pronto, lancio lungo, palla 2, si vede adesso l'arrivo, c'è il tacco voluto da Jalot, c'è un altro tacco stavolta di Ciullo, a terra Lampo, fallo su di lui, punizione per il Castellammare. Si va con i cambi in questo momento. Tra poco faremo chiarezza anche sulle sostituzioni del San Vito. Primo cambio nel Castellammare, ce n'è soltanto uno, quindi non è un doppio cambio ma ce n'è soltanto uno. Entra Tempesta al posto di Cruciata. Cambierà qualcosa adesso dal punto di vista tattico in casa Castellammare. Potrebbe abbassarsi Cervillera sulla linea dei difensori, con Tempesta che va a ricoprire il suo ruolo a centrocampo. Occhio al pallone perso dal Castellammare, Basit è solo da quelle parti, si allarga Ramaglio, ancora Basit, voleva Ramaglio che intanto si era accentrato, si era infilato tra le maglie bianche avversarie, non va a ricevere il pallone.
Dunque, recap delle sostituzioni: all'intervallo nel San Vito sono usciti Mustaccia e Cicala, sono entrati Basit e Jalot, mentre poco fa nel Castellammare è uscito Cruciata e è entrato Tempesta. Castellammare che ha ancora 4 cambi a disposizione, San Vito che ne ha 2 perché nel primo tempo è uscito per infortunio Foscari, è entrato al suo posto Ciullo, lo ricordiamo. In panchina non è più a disposizione Chieffo perché è stato espulso. Lo facciamo anche un recap delle formazioni in campo con il Castellammare che ha Di Paolo in porta, in difesa Cervillera, Caroni e Lampo, a centrocampo Di Matteo, Messina, Tempesta, Musso e Riccardo Tarantino, in attacco Eliotropio e a disposizione Carolo per la porta, poi Colantoni, La Monica, Ligotti, Lobosco, Noto, Urso e Di Bella. Occhio area di rigore. Serve dietro per il tiro in alto di Tempesta, prima occasione per l'ex Canicatti. Il San Vito risponde con Rusconi in porta. La squadra di Colombo ha iniziato così con Lacommare, Avoa, Ramaglio e Cicala in difesa, a centrocampo Giuseppe Tarantino, Di Giorgio, Aziz Touré e Ndiaye, in attacco Foscari e Mustaccia. Adesso in campo ci sono Basit e Jalot, sono loro due a comporre la coppia d'attacco, con Ciullo tra centrocampo e il reparto offensivo. Di testa Ndiaye, arriva anche Jalot. Pallone di Aziz Touré, trattenuto Ciullo. A 0-0 anche tra Parma Vallecus Palermo, l'altro 16° di ritorno che si sta giocando in contemporanea alla sfida tra Castellammare e San Vito. Punteggio totale in quel caso sull'1-1, quindi al momento si andrebbe ai calci di rigore, non qui a... Il pallone in mezzo al campo lo rinvia il Castellammare a cercare davanti a sé c'è Ndiaye, si prende la rimessa, perde palla Lacommare, commette fallo su giallo per il difensore cresciuto nel settore giovanile del Trapani. E punizione per il Castellammare. Stanno aumentando le munizioni. Lato San Vito, oltre alla Lacommare, è stato ammonito anche Ciullo. Lato Castellammare è stato ammonito Messina. Tempesta sul punto di battuta per questa punizione. 2 in barriera per il San Vito, Giuseppe Tarantino e Basit. Parte Tempesta, morbido in mezzo, colpo di testa. Una deviazione in angolo in realtà. Corner per la squadra di Mione. Già battuto, traiettoria a rientrare, secondo palo, colpo di testa cercato da Lampo. Controlla tutto Rusconi che poi si scontra con Riccardo Tarantino. Giallo per Riccardo Tarantino perché ostacola l'azione, perde anche tempo. Rusconi, rinvio
errato verso Ndiaye. Rimessa regalata al Castellammare. Messina subito per Lampo, guarda la porta, poi si affida a Riccardo Tarantino, pallone basso, risponde la Commare, insegue Jalot, protegge Riccardo Tarantino, la rimessa è sempre per la squadra di casa. Riccardo Tarantino, rimessa lunga verso Messina, c'è anche Ba, il pallone rimbalza in area di rigore, raccoglie Rusconi, rilancio immediatamente lungo verso il cerchio di centrocampo a cercare Basit, lo scambio con Jalot, salgono in due sulle corsie, con calma Abdul Basit verso Ndiaye, va a ricevere Ciullo, finisce a terra, niente per l'arbitro, e allora si gioca, Ba protegge contro la pressione di Aziz Touré, pallone in profondità, pallone in fuorigioco con ricezione annessa. Riparte il San Vito, che adesso questa ripresa non soltanto al gol di svantaggio ma anche l'uomo in meno, tacco di Basit per Jalot, intanto sale Giuseppe Tarantino, riceve palla da Jalot, Tarantino il cross in mezzo, dall'altro lato c'è la presenza di Agustin Ramaglio, raccoglie in tempo, no, rimessa dal fondo, il pallone era già uscito. Bordocampo si riscaldano in due, lato Castellammare, Cielo Bosco, a fare stretching. Ba, adesso recupera il pallone e da solo si accentra, allora Ba, calcio in diagonale, lo sbaglia, il pallone finisce dall'altro lato per la rimessa a favore del San Vito. Già battuta Di Giorgio dietro Aziz Touré, resiste alla pressione fisica degli avversari. La Commare, occhio a portarsi da quel lato il pallone, retropassaggio verso Rusconi, pressato da Ba, colpo di testa di Riccardo Tarantino, posizione regolare. Allora si continua con la serie di finte da parte di Francesco Tempesta. Lampo, Caronia, Cruciata, e allora non è uscito lui. Cruciata è rimasto in campo. È uscito infatti Eliotropio, non Cruciata, al posto di Tempesta. Rettifichiamo. Messina si aggrappa a Ndiaye, i due si scontrano, finisce lì la discussione fisica tra i due. Pallone regalato al Castellammare, ma Di Matteo corre troppo. Comunque il San Vito lo fa il regalo e allora Musso si ferma, scambia con Di Matteo, pallone verso il centro da Tempesta, c'è spazio, Tempesta scarica il bacino, Tempesta vicino all'1-0 dalla distanza, ha dato una svolta al Castellammare in questa ripresa. L'anno scorso all'Accademia Trapani, tornato in eccellenza fuori rosa.
nuova opportunità anche per se stesso a Castellammare del Golfo in quest'annata. Giallo per Musso. Jalò, girata verso Giuseppe Tarantino, il duello è con Lampo, pallone che rimbalza troppo per essere raggiunto. Di Paola. Salta tempesta, ma anche Di Giorgio che la colpisce, poi Lampo di controbalzo. Finisce a terra Riccardo Tarantino. Cade su Jalò. Rimessa San Vito con Giuseppe Tarantino. Altra rimessa per lui, Basit verso il fondo, la controlla, giocata, poi qualche controllo di troppo, è comunque fortunato, scambio con Jalò, Basit non la riprende, in piena area. Spallata di Aziz Touré, scambio con Ndiaye, molto rischioso, Aziz Touré si prende un ulteriore rischio, poi lancia verso Jalò che intanto stava rientrando dal fuorigioco, pallone verso Di Paola. Si prende tutti i secondi possibili. Pronto ad entrare Lo Bosco, lato Castellammare, si è tolto la pettorina. Sarà lui. Prossimo ad entrare. Si chiama adesso il cambio. A questo punto sì che potrebbe uscire Cruciata, dato che parliamo di due braccetti di destra in difesa. E infatti esce proprio Cruciata, entra Lo Bosco. Secondo cambio per Ramione. Batte Lampo, questa rimessa intanto. Di testa Riccardo Tarantino, all'indietro Giuseppe Tarantino invece la perde quasi per il San Vito, che adesso riparte con Aziz Touré, retropassaggio per Rusconi che lancia verso la Commare, controlla anche di testa, finisce a terra, l'arbitro fischia il fallo. E punizione per il San Vito Lo Capo. Giuseppe Tarantino chiede palla a Jalò, tanto Tarantino si infila, Jalò si impone di correre in fascia, perde tutto. Vi segnaliamo nel frattempo sul nostro canale YouTube Sporticili TV l'inizio di Atletico Monreale Palermo Futsal Club, ritorno del primo turno della Coppa Italia di Serie C1 siciliana di futsal. Altro evento in programma sui canali di Sportisili oggi. Ammonito Di Giorgio, lato San Vito per questo fallo ai danni di Cervillera. Ammonizioni da una parte e dall'altra in questo secondo tempo. Più cattivo rispetto al primo
agonisticamente parlando. Nel Castellammare invece entrerà Noto tra qualche minuto. Mossa in attacco per Mione in vista. Lampo. Passaggio per Tempesta. Per questo c'è un prolungamento. Adesso si va ad Amus. Si allarga tutto dalle parti di Di Matteo. Cross in mezzo, Rusconi. Prima di Messina. Aziz Touré. Giuseppe Tarantino si ferma. Attenzione al controllo del pallone. Si arriva a Di Giorgio, che gira tutto da Ramaio. Intanto si fa vedere Basit, recupero Castellammare con Musso e Di Matteo, che gestisce in questo momento Tempesta. Movimento anche senza palla efficace, supera Ndiaye. Tempesta si infilava in mezzo, il pallone verso di lui. L'anticipo di Aziz Touré, che svirgola in angolo. Avanti il Castellammare. Piacerebbe chiuderla alla squadra di Mione questa partita, questo doppio scontro di Coppa. Manca il pallone ed è l'ennesimo che Giuseppe Mione fa arrivare da una parte all'altra del campo. Angolo per il Castellammare. Parte la battuta, pallone in mezzo, ha provato Lampo a staccare di testa. La aspetta Ba. Svirgolo, lato San Vito, rilancia Di Giorgio, l'attende Messina, c'è anche la presenza di Musso. Il pallone finisce fuori, si va con il cambio, entra Noto nel Castellammare. Terza mossa di Mione. È uscito Musso. Tanto apertura di Tempesta a cercare Di Matteo, la prende Rusconi. Musso con il giallo addosso, quindi Mione giustamente non vuole rischiare. Pallone verso Di Matteo, il controllo da parte sua. Tempesta, il suo soccorso, potrebbe esserci Cervillera. Pallone in fallo laterale. Noto classe 2006. Ba con 3 giocatori del San Vito che non hanno visto più il pallone. Tempesta la liscia. Da capire se volutamente o per il tiro da fuori di Cervillera. Sul fondo. Il più pericoloso del Castellammare, Alessandro Cervillera. Se vogliamo definirla così, la operazione di mercato più extra siciliana del calciomercato estivo del Castellammare. Dato che ha giocato fino all'estate del 2023 con la maglia del Castrovillari, torna dopo un periodo di inattività. Esperienze in Sicilia comunque che le ha nel suo curriculum, ex di Marina di Ragusa, Città di Sant'Agata e Paternò, oltre ad aver vestito la maglia del Bra. Occhio all'area piccola, San Vito cerca di metterla via, la riprende Lo Bosco contro Basit che la spazia un po' così. Per Jalò è difficile, infatti è impossibile da recuperare.
Riccardo Tarantino ricomincia insieme a Caronia, adesso Tempesta, si allarga lo Bosco, adesso effettua il passaggio, uno tra i subentrati, Giuseppe Tarantino in tempo ce la fa, trattenuta Caronia, Jalot, ha subito fallo Caronia, il fallo è di Jalot. Rimane a terra l'ex Parmonval. Messina batte la punizione, cerca Riccardo Tarantino, il duello con Giuseppe Tarantino, il cross in mezzo di Riccardo Tarantino, niente da fare, che si ferma tutto per il fischio dell'arbitro. Diaye, Messina anticipa Basit, che comunque poi la prende lo Bosco da terra, sporcasi il pallone per Ramaglio che comunque lo addomestica. Ciullo di prima troppo diretto su Jalot, che è costretto a ricominciare, ancora Ciullo, allarga da Ramaglio, il servizio per Di Giorgio, scambiano due, c'è però il tocco di Ciullo che si è messo in mezzo all'azione, non doveva toccarla perché Ramaglio non era in posizione irregolare, Ciullo sì. Infatti Colombo ai suoi ha gridato sveglia. Lampo, squadre larghe, anticipo di Lacommare nei confronti di Noto, appena entrato, lotta assieme a Lacommare, adesso lotta assieme ad Aziz Touré alla meglio, nessun fallo secondo l'arbitro che era lì, passaggio sbagliato però perché la riprende il Castellammare, adesso il San Vito rilancia e la prende lo Bosco, quindi nulla di fatto. Messina, Caronia, Cervillera, arriva Di Giorgio che la recupera, lo scambio con Basit, Di Giorgio segue l'azione Basit, il passaggio che arriva a Jalot, Basit si mette davanti a lui Caronia, semplice rimessa dal fondo. Il rinvio di Di Paola, un quarto d'ora alla fine. Risultato è risultato totale in bilico. Lo Bosco verso spallata di Aziz Touré, cade, si mette davanti all'avversario Aziz Touré e si prende la rimessa. Battuta affidata a Ndiaye, opzione lunga, Messina di testa, mette fuori. Ancora nessun aggiornamento da Palermo, sempre 0-0 tra Parmonval e Cus Palermo nell'altro 16° di ritorno che si sta giocando in contemporanea. Si andrebbe ai calci di rigore al Francolo Monaco dopo l'1-1 dell'andata. Invece qui a Castellammare del Golfo con questo risultato agli ottavi ci andrebbe il Castellammare dato l'1-0 dell'andata grazie al gol di Malik Ba. Diaye, Sombrero, funziona nei danni di Matteo, poi l'intervento falloso di Messina. E punizione per gli ospiti.
Arriva la battuta in mezzo, colpo di testa debole di Ndiaye dopo la battuta di Aziz Touré. Riccardo Tarantino, lungo linea verso Ba, probabilmente in fuorigioco, la recupera Giuseppe Tarantino. Adesso Di Giorgio, Ciullo, Ndiaye, pallone profondo, di testa Lampo, quasi a chiudere fuori. Giuseppe Tarantino in tempo, Jalò, sterza, poi col mancino apre dall'altro lato, esce Di Paola con una mano ad allontanare nei confronti di Ramaio, che si prende il calcio d'angolo, già battuto. Intanto Di Giorgio è a sciacquarsi, nel frattempo si gioca, Basit, lato corto, mette in mezzo corto, non c'è nessuno, spazza Caronia. La recupera il San Vito, Ciullo protegge, vuole il calcio di punizione, non c'è nulla, si rialza immediatamente. Simone Ciullo che va dietro da Aziz Touré. Palla al piede per l'ex giovanili del Palermo. Rilancia via Lampo, di testa la Commare, di testa anche Va, la prende Noto che allarga per Riccardo Tarantino. Sale il Castellammare, decide subito per il traversone Riccardo Tarantino, dall'altro lato Va è solo, arriva Aziz Touré che mette fuori subitissimo il Castellammare dall'altro lato del campo a prendersi un contropiede non gestito in velocità, perché le fatiche al 79esimo si fanno sentire, e anche con la consapevolezza di avere ancora il vantaggio del gol dell'andata. Infatti non c'è nessuna ipotesi di andare con la fretta, anche se il gol farebbe bene. Traversone in mezzo, raccolto da Risconi, e allora San Vito, che in questi ultimi minuti ha deciso di aumentare i giri. Jalò fermato da Cervillera, Giuseppe Tarantino alla rimessa laterale. La rimessa è lunga, Jalò fa sportellate con Lampo, Jalò arriva intanto Caronia che avverte il colpo perché per un attimo zoppica, poi si lamenta verso l'arbitro perché forse ha chiesto qualcosina in più. Nessun fallo. Intanto un occhio anche su Palermo, perché c'è un rigore per il Cus, quindi Cus Palermo che potrebbe portarsi in vantaggio contro la Parmonval al Francolo Monaco qui a Castellammare del Golfo. L'angolo per il San Vito Lo Capo con Di Giorgio alla battuta. Parte Di Giorgio, pallone in mezzo, Ndiaye prova a staccare, ci prova anche Basit a intervenire. Ciullo, Di Giorgio dall'altro lato verso Aziz Touré, che praticamente adesso fa il centrale dopo l'espulsione di Avoua. C'è il vantaggio del Cus Palermo, il gol di Gabriele Morana su calcio di rigore. Parmonval 0, Cus Palermo 1. Cross di Ndiaye in mezzo verso Basit, non la riesce a prendere neanche Aziz Touré, sia Basit che Messina a terra. Adesso interviene l'arbitro, c'è cooling break un po' in ritardo, non è ufficiale questo cooling break, dato che l'arbitro più che altro va a sincerarsi delle condizioni dei due giocatori, però se ci si vuole rinfrescare lo si può fare sempre. E allora piccola pausa e poi saranno 10 minuti più recupero di battaglia calcistica per stabilire con più certezze possibili, con più certezze basta nel finale, chi passerà agli ottavi di finale tra Castellammare e San Vito Lo Capo. Castellammare di ripartenza cerca di sfruttare i contropiedi con Malik Ba, non sono arrivati grossi risultati, però lavoro sulle fasce anche per il San Vito Lo Capo, che cerca di far uscire qualcosa dalle giocate di Abdul Basit e Ibrahima Jalò, che doveva stare a riposo oggi, poi Colombo lo ha richiamato dalla panchina.
intanto vi diamo un'informazione in più, perché in apertura avevamo detto di Giacalone in panchina nel San Vitolo Capo, il secondo portiere, a disposizione come giocatore di movimento. In realtà no, è a disposizione come portiere vero e proprio, perché la maglia numero 20 del San Vitolo Capo è di colore rosso, il colore stabilito per le maglie dei portieri. Allora tutto regolare, perché di solito la maglia numero 20 tra i dilettanti è destinata a un giocatore di movimento, perché di solito a sua volta c'è anche il concetto dei portieri convocati, uno titolare e uno in panchina. Il San Vito ne ha 2, con la maglia dedicata, quindi 2 portieri a disposizione, schierabili come portieri senza alcun problema. Con l'imbrac finito, 3 minuti abbondanti per questa fase di pausa. Adesso si riparte, quindi ci sarà un recupero a sua volta abbondante nel finale. Finale dunque sempre più incerto al Matranga. Punizione San Vito, va Di Giorgio. La Commare dice a Giuseppe Tarantino di salire il più possibile, soprattutto perché il pallone di Giorgio sarà lungo. Parte la battuta verso Jalò, di testa in alto Lampo, la va a recuperare il Castellammare con il pallone proposto da Cervillera. Adesso Riccardo Tarantino gira Giallo, il rilancio di Lampo, va a spintoni con la Commare, fallo, e l'arbitro parla con Messina. Giocatore a terra per la squadra di casa, parliamo di Gabriele Lampo. Va Di Paola, la sfiora Ciullo di testa, invece la va a colpire Noto. Di Giorgio mette giù, sbaglia però, destinatario c'è Cervillera, spalla alla porta. Adesso si gira il Gambiano, gira dalle parti di Matteo, il passaggio per Bare di rigore, il tiro di Ba, incredibilmente alto, grossa occasione per il Castellammare, era davanti la porta Malik Ba. Poteva chiudere la partita, poteva chiudere il doppio 16° di finale con un gol sia all'andata che al ritorno, e invece no. Grande occasione per Malik Ba. Insiste però il Castellammare. Riccardo Tarantino verso Ba, invece di testa va alla Commare, il pallone giunge in lunetta, lo recupera Ndiaye. Adesso Ramaglio, Basit aspetta i suoi, adesso serve Di Giorgio che gira immediatamente da Ndiaye, che è ormai salito, vince il rimpallo, ancora Ndiaye, entra in area, ne supera un altro, mette in mezzo, decisivo Caronia, il pallone non esce, e invece sì, perché c'è la segnalazione dell'assistente arbitrale. Sarà calcio d'angolo, va Di Giorgio.
Parte Di Giorgio, traiettoria alta verso Jalot, che comunque la recupera. Non va con il nuovo cross. Giuseppe Tarantino, morbido in mezzo, di testa lampo altissimo. Di Matteo, tempesta, Di Matteo, ancora un po' di traffico. Poi perde l'equilibrio Ciullo. Ennesimo recupero del Castellammare. C'è un seguito, infatti il pallone di Ba che lo ricicla per tempesta. Ba se ne poteva andare e invece non ha preferito optare per il contropiede. Ciullo contro Messina. Messina la protegge, rimessa Castellammare. Meno di 3 più recupero. Noto verso Ba, adesso sì che può andare, invece c'è Aziz Touré davanti. Ba deve aspettare, poi sbaglia il passaggio Malik Ba. Jalot non se ne può andare per i fatti suoi. C'è Lampo, Cervillera, accanto a lui tempesta. Cervillera va dietro verso Caronia. Messina a dare una mano in difesa. Aumenta il passo seppur di poco. Torre Messina dietro. Tempesta. Quasi tutti fermi. Adesso c'è il tiro raso terra di Noto. Fuori. Poco vogliosa questa azione del Castellammare. Anche il possibile recupero c'è. Il recupero tempesta in avanti. Cervillera sponda in mezzo. Lontana Ndiaye. Ciullo, tanti palloni dalle sue parti. Ramaio con il pallone a smistarlo in tempo. Jalot non se ne può andare. C'è un fallo, c'è il giallo per Lo Bosco. Ennesimo ammonito di questa partita. Tra gli ammoniti Riccardo Tarantino, che salterà l'eventuale ottavo d'andata, perché è stato ammonito anche nel 16° d'andata una settimana fa. L'eventuale ottavo d'andata lo salterà anche Manfredi Di Giorgio, dato San Vito Lo Capo. Anche per lui ammonizione sia 7 giorni fa a San Vito contro il Castellammare, sia oggi, questo 16° di ritorno. 4 di recupero che inizieranno tra una quindicina di secondi. Per l'ottavo d'andata invece in casa Castellammare rientrerà Andrea Adamo, che oggi sconta l'ultima giornata di squalifica, l'ultimo turno di squalifica. Dato che parliamo di partite di Coppa, che sono una cosa a parte rispetto a quelle di campionato. Giuseppe Tarantino manda a correre Basit, un po' indietro c'è Jalot in aiuto, eventualmente il cross voluto da Basit, sporcato in angolo da Caronia. Si va dalla bandierina. Va Jalot a battere. Sale anche la Commare, dietro restano Ciullo e Aziz Touré. C'è il pareggio della Parmonval. José Torres 1-1 col Cus, pallone in mezzo! Di testa si cerca la deviazione e avversaria, dunque altro angolo. Ancora una volta parità, dunque al Francolo Monaco, il gol di José Torres, che a 2 minuti dalla fine pareggia i conti per la Parmonval, che aveva segnato con Gabriele Morana su calcio di rigore. Dunque 2-2 sul totale, si andrebbe ai rigori. Qui Aziz Touré per Jalot, il cross col mancino dall'altro lato verso Ndiaye, che schiaccia fuori. Alto sì, ma molto in difficoltà nel centrare lo specchio della porta difesa da Di Paola. Secondo di recupero che se ne sta andando
sui 4 concessi da Angilella di Palermo. Di testa di Giorgio, fuori. E altra rimessa per il San Vito Capo con Ibrahima Jalò. La rimessa del Castellammare per Riccardo Tarantino, che si prepara il terreno da calpestare nel momento della sua rincorsa. Si cerca Noto, il pallone è suo, spallata di Aziz Touré, ce n'è un'altra, il pallone in mezzo, la Commare in angolo. Prova a spingere in questo finale la squadra di Mione. O Tempesta o Noto. La battuta è corta, Tempesta prova a mantenerla lì, si prende un altro angolo data la deviazione di Aziz Touré. Allora altro schema corto, sempre con i soliti due, Noto e Tempesta. Vedremo se si andrà in mezzo, e invece no, si rimane lì. Tempesta protegge il pallone, arriva anche Noto a un certo punto. Aziz Touré la recupera, pallone verso Basit, ultimo uomo, Caronia la spazza quasi in tribuna. Si continua a giocare con Basit che si accentra, ancora Basit, prova il destro-sinistro, finisce a terra, altro intervento, c'è il fallo in attacco, giù Caronia, e questa potrebbe essere l'ultima chance per il San Vito di farsi vedere dalle parti di Di Paola, dato che siamo a 5 secondi dalla scadenza del recupero. Rimane a terra anche Riccardo Tarantino. Si rialza l'ex Giraci tra le altre. E punizione per Di Paola. Siamo oltre. Castellammare che sta conservando questa qualificazione verso gli ottavi di finale. L'anno scorso superò il Partinico Dace ai 16esimi. La squadra allora allenata da Gianluca Cardinale, infatti ufficiale 0-0 al Matranga. Il Castellammare però passa grazie al gol dell'andata di Iba ai danni del San Vito Capo, che saluta immediatamente la Coppa Italia di eccellenza siciliana dopo aver raggiunto le semifinali nella scorsa stagione. Occasioni importanti da una parte e dall'altra, sfiorato il gol il Castellammare nel recupero del primo tempo con Cervillera su punizione. Ci ha provato anche Cicala sempre nel primo tempo il San Vito Capo, proprio prima della fine del primo tempo l'espulsione di Avois, che ha costretto il San Vito a giocare in 10 per tutta la ripresa. Nella ripresa espulso dalla panchina anche Chieffo per proteste. E dunque Castellammare che accede per il secondo anno di fila agli ottavi di finale della Coppa Italia di eccellenza siciliana. Applausi verso la tribuna del Giorgio Matranga, abbastanza riempita in questo sabato pomeriggio. Focus maggiore sul campionato per il San Vito Capo. Settimana prossima si parte con il girone A di eccellenza per entrambe le squadre. Il Castellammare giocherà sempre qui al Matranga contro il Bagheria 90-011. Il San Vito Capo invece debutterà a Camarata contro il Camarat in trasferta al Vito Di Marco. È tutto qui da Castellammare del Golfo. Grazie dell'attenzione. Ciao da Salvo Geraci.